Scusi! relax wow la madonna A coraco, a tecito! Sì! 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 No, no, senti! Sta dietro, che massa! Guardi adesso, mi sento! Vengo lì! Cambia autista! Ora i vien, giù in centone, dai for la vista! Greta! Reszto, salve! Banschi! Mamma mia! No! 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 Mamma mia! No! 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 Abbiamo bloccato la rotazione Che ziggio Metti anche questo si lo metto su Si si lo metto su Ora cassare Non è giusto La differenza Per huma E l'ambiente Canal Siamo arrivati, nuovo giro. Ok, vediamo se sento in dettaglio, vediamo se si era così Vai, vai, vai Saluti da Venegasso Dai, per la strada Che buona grinta incredibile Un merto peri, cercate Vai, vai, vai 28 agosto 2018 Demo me rega tu Demo una grinta incredibile Vai, vai Siamo arrivati Vai ragazzi, prendete la posta, il centro La volta, la volta Ok, vediamo tutti i giorni, buona vista Stavoletto, vediamo qui E' la madonna! E' la madonna! Occhio dietro! Ciao mamma! Salve! Yeah! E' la madonna! Buongiorno! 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 Permesso? Così? Possiamo passare? Buoh! La madonna che sega! Ma perchè qua non sei giusto? Tutti vengono addosso! Permesso? No! No! Oh! E' la madonna che ci siamo vivi! Esatto! Non so fighe! Aia! Vai via! Settriamosi! Oh! E' la madonna! No! Anche la! Oh sì! Ahaha! E' stata bellissima con questo fatto, ha quel effetto perfetto! E' un pezzo la tanto la di Vario! Oh! Oh! Che figa! Oh no! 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 Ok, via sì, tenestlo da Ribetti e Miranian ragazzi, diamo via sì a Palarivo! Ok! Ok! Vengo! Uggio! Via dai prendere posto, dai che si gira, andiamo! Vengo io! Ok, via giù, si gira! Noooo! Salve! Banti! Nooo! Oh, dai, vi! Non c'è il capello più un K, niente! Viola nella bocca! Vai!!! si va a 130 anni 80 guarda il no, non me lo sticca a prendere il no guarda il stracchino ti cambi? basta ti cambiare i punti della patente o meno finiamo il CID nooooo vanti salve a tutti ciao alla prossima agli autoscontri qua questa è la sagra di... che sagra è? la sagra di Venegazzù buona ragazzù buona ragazzù questa è la prossima è la prossima è la prossima è la prossima è la prossima